Che ne sai di un bambino che rubava, e soltanto nel buio giocava, e del sole che trafiggia il sole, che ne sai? Ma che ti fanno? Ti pettinano! E tu sei buona! E di un mondo tutto chiuso in una via, e di un cinema di periferia, che ne sai della nostra ferrovia, che ne sai? Questa mi piace! Conosci me, la mia realtà, tu sai che oggi morirei per onestà, conosci me, il nome mio, tu sola sai se è vero o no che credo in Dio, che ne sai tu di un campo di grano, Poesia di un amore profano, la paura di essere presa per noi, che ne sai? E lei che non ci sta! L'amore mio, che ne sai di un ragazzo per me, che mostrava tutte quante le sue fede, e sfida il tempo, e sì c'è il vento, e tu lo sai, sì tu lo sai, davanti a me c'è un'altra vita, La nostra è già finita, e nuove notti, e nuovi giorni, cara vai... Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti!